Ciao bimbi! Cantiamo insieme una canzone sull'autunno? Facciamo tutti il ricettino chiuso? Pronti? Si aprono i ricci, sento cantare Mille castagne che cadono giù Etichettacche, etichettacche Mille castagne che cadono per me E un angioletto o un diavoletto Che si diverte a buttarmele giù Etichettacche, etichettacche Forse un polletto nascosto lassù Bravi! E vi ricordate anche l'altro sull'autunno? Pronti, pronti? Tutti sotto al castagno? Sotto un castagno Spicca un funghetto Oh, oh, oh Con il suo rosso tetto Un uccellino Gli va vicino Cip, cip, cip E poi gli fa un inchino Salve uccellino Cosa succede? Oh, oh, oh Qui sotto non si vede Cadono le foglie Tutte colorate Oh, oh, oh Di mille pennellate Ma quanta neve Vien giù dal cielo Ma quanti fiocchi volano giù È una giornata molto speciale Perché oggi arriva Papbo Natale Noi facciamo un bel giro tondo Con i nostri amici Con i nostri amici di tutto il mondo Noi facciamo un bel giro tondo Con i nostri amici di tutto il mondo Ciao bimbi La primavera è arrivata E sotto terra i sinini iniziano a muoversi Facciamo anche noi i sinini Tutti giù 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 Una primula piccina Salto fuori dall'erbetta Ma vedendosi soletta Si nascose poverina Disse il vento Dormi ancora Di svegliarti non è ora Viene marzo pazzerello Più bizzarro di un bambino Mille raggia nel cestino Sotto braccio un grande ombrello E la primula dormì Tanti e tanti e tanti di Finché il sole la scoprì Finché il sole la scoprì Ciao bimbi Allora avete cantato con Valentina, Marzio e Silvia? Sì, siete stati bravissimi Ma la primavera continua E allora pensavamo Ma avete voglia di mandarci i vostri disegni? La vostra primavera? Io ho iniziato a incorniciare dei fiori E poi ho provato a decorare anche dei piatti E poi mi sono fatta un piccolo angolo di primavera sulla parete Allora, adesso chiudete il video E andate subito a colorare Mi raccomando bimbi Noi aspettiamo i vostri disegni La vostra primavera Siete pronti? E allora bimbi Buon lavoro Un bacio Un bacio Un bacio Un bacio